Marina leggerà tre poesie, una piuttosto più bella dell'altra. Non mi va di fare un'analisi filologica, però una cosa ve la voglio far notare rispetto alle vanterie e alle, come dire, all'uso e anche all'abuso del pedartismo europeo che in qualche modo portava avanti negli stilei. Infatti che il pedarte è immenso, ma però gli imitatori, il pedartismo è sempre una grande corrente epigonale, ha avuto Gongora, ha avuto in fondo anche Shakespeare, ha avuto in tante lingue, in tanti posti, grandi estimatori e grandi continuatori. Però vedete come con l'intelaiatura, quindi con lo stile tecnicamente del pedartismo ufficiale, lei cambiando i verbi, cambiando gli aggettivi, che come per un pittore cambiando la tavolozza, cambiando le ombre, cambiando l'impasto dei colori, la scelta dei colori, lei cambia tutto. Torbidosi, regno mal superbo, intanto il male com'è superbo, si rivolge a un fiume, il Sinni, il Siri, il fine amaro, vedete come tutti, il padre caro, acerbo, c'è una rima, sì, c'è una rima, mi fermo qui perché è la sua equazione stilistica, qui la rima incrociata è superbo, acerbo, amaro, caro, è una rima ABBA, e in questo gioco della superbia che dà la mala sorte, ma anche l'improntitudine dell'amore, il coraggio che ti dà l'amore, poi c'è il caro, c'è la malitudine, l'amarezza, che è il destino poi presegnato, e poi c'è questo destino acerbo, e il destino acerbo non è soltanto il destino suo, del suo amore, della sua giovane vita, ma forse sì, è anche della sua epoca. Sì, leggo di Isabella di Morra, che ha uno stile, è una lingua che io amo moltissimo, e mi avevo deciso anche di fare questo, miscelare appunto un linguaggio così antico con un linguaggio che è moderno da sempre, che è l'inglese. Ed è un canto che io ho chiamato Canto Ultimo, e che dedico proprio a Isabella di Morra, e come saluto. Saluto l'ultimo assoluto. Torbido Siri. Torbido Siri, del mio mal superbo, orch'io sento da presso il fine amaro. Fa tu noto il mio duol al padre caro, se mai qui il torna il suo destino acerbo. Dilli com'io, morendo, disacerbo l'aspra fortuna e lo mio fato avaro, e con empio, miserando e raro, nome infelice le tue onde io servo. Tosto che giunga la sassosa riva, pensare m'adduce, o ferastella, come d'ogni mio ben son casse priva. Inquieta l'onda con crudel procella, e di, ma crebber sì mentre fu viva, non gli occhi, no, ma i fiumi di Isabella. Ecco che un'altra volta vanno inferna, o fiume alpestre, o ruinati sassi, o spirti ignudi di virtute e cassi, udrete il pianto e la mia doglia eterna. Ogni monte udirammi, ogni caverna, ovunque arresti, ovunque io muova i passi, che fortuna che mai salda non stassi, cresce ogni ora il mio male, ogni or l'eterna. Mentre ch'io mi lagno e giorno e notte, o fere, o sassi, o orride ruine, o selve incolte, o solitari grotte, ulule, e voi del mal nostro indovine, piangete meco a voci alte interrotte, il mio più d'altro miserando fine. Scrissi con stile amaro, aspro e dolente, un tempo, come sai, contro fortuna, sì che in un altro, mai sotto la luna, più le si dolse con voler più ardente. Or del suo cieco error l'alma si pente, che in tale dota non scorge gloria alcuna, e se dei beni suoi vive e digiuna, spera arricchirsi in Dio, chiara e lucente. Nel tempo, o morte, il bel tesoro eterno, né predatrice violenta mano ce lo torrà davanti al re del cielo. Ivi non nuoce
già state in inverno, che non si sente mai caldo nei cieli. Dunque ogni altro sperar, fratello, è vano.